Tutto ha un proprio ordine. Si arriva sempre a comprenderlo. Sopravvivono soltanto i forti. Tu pensi di essere uno dei forti, ma non lo sei. Tu sei uno dei deboli. Sei sopravvissuto solo perché eri protetto dai forti, ma adesso... loro non sono più forti. Spero che troviate gli assassini. Dov'è Jay? Sono il seggente Maggiore Lucky. Sei pronto? Jay è il loro testimone principale. Questo non ha niente a che fare con me. Tutto ha a che fare con tutti. Tu non corri nessun pericolo. Secondo te che dobbiamo fare? Tutto bene, tesoro. Guarda l'indirizzo! Tu hai fatto delle brutte cose, amore. I'm all out of love. I'm so lost without you. I know you were right. Believing for so long. I'm all out of love. What am I without you? I can't be too late. I know I was so wrong. I'm all out of love. I'm so lost without you. I know you were right. Believing for so long. Sous-titrage Société Radio-Canada